Benvenuti nel mondo di CP. Oggi è un giorno davvero importante perché oggi è il giorno dell'uscita del volume 2 del Sound of Naturalia. CP continua nella sua compilation di successi. CP si dedica all'energia del colore, alla ricerca della funzionalità, all'eccellenza del Made in Italy e a tutte quelle forme semplici ed essenziali che possono rendere speciali il vostro bagno e la vostra casa. E allora venite con me in questo piccolo viaggio attraverso questa collezione, lasciatevi andare a The Sound of Naturalia, il volume 2 ovviamente.